l'ha realizzato Beppe Conti, che ha voluto dedicare alla storia di Paolo una raccolta nella quale tutti i colleghi della musica napoletana, da Gragnanella a Finizio, hanno voluto cantare canzoni di Paolo, attori come Mariano Piccillo, Enzo De Caro, che insegna, hanno voluto recitare poesie di mio fratello, e quindi questa raccolta, continuando verso Napoli, è stato un omaggio di Beppe Conti, compreso il filmato, alla storia di Paolo. Io, prima di lasciarvi, volevo leggere un piccolo passaggio di cosa, del sentimento di Paolo, mio fratello, nei confronti di Napoli, nei confronti della sua città, una città dove anche lui avrebbe desiderato venire a finire i soggiorni. Sento il desiderio forte di ritornare idealmente dentro la mia città attraverso le figure simboliche che la connotano. Chi vuole comprendere veramente la mia musica e le mie canzoni deve conoscere la terra in cui sono nato. Nei suoi luoghi silenziosi è fissata in maniera imperante la nota fondamentale che continua a risuonare in tutte le mie canzoni, come una nostalgia indescrivibile. Questa mia terra natia è stata la base sicura, il terreno fecondo di tutta la mia creatività. Qui l'arte e la vita sono nuovamente fuse nella loro unità originaria. Qui lo spazio e il tempo hanno smesso di esercitare il loro potere. Qui il sole splende per tutti gli esseri umani e ogni giorno reca sempre nuove soddisfazioni. Qui gli ostacoli di ordine materiale non hanno alcun significato rispetto alla ricchezza inesauribile dell'essere. Qui ogni dolore ammutolisce davanti alla magnificenza di tanta bellezza. Bravo Morelli, Giallo. Grazie a Bruno Morelli.